Gentili ascoltatori, buon pomeriggio a tutti. Continuo ad avere forti sospetti e quello che è successo ieri sera su chi ha visto non fa altro che aumentarli. In qua ha dichiarato che è un mese che non dorme. Non riesco, come mai questo personaggio è un mese che non dorme? Perché è un mese che non riesce a dormire? Forse è preoccupato per se stesso? Molto probabilmente. Ecco, comunque ripeto che Liliana non è morta dove è stata trovata. Liliana nelle buste non c'è andata da sola e Liliana è stata uccisa in una casa e poi trasportata non con un carretto, trasportata con una macchina dalla casa dove è stata appunto avvelenata fino a arrivare nel posto dove è stato rinvenuto il cadavere. Comunque continuo ad avere la contezza, la certezza che questo caso sta per risolverci nel giro di pochissimo tempo, si risolve. Di nuovo amici, buon pomeriggio a tutti dal Sensitivo all'Occhio di Civitavecchia.